luiz luiz sei pronto luiz sei pronto sei stronzo sono prenotato testa di nato lui luiz pronto vaffanculo luiz pronto cazzo luiz sei pronto luiz sei pronto ho un segreto da confessarvi vedete figlioli quando ho conosciuto la vostra madre non ero veramente pronto non sono stato veramente pronto in niente nella mia vita con autodisciplina e determinazione sono diventato una persona pronta